...e più si prega insieme, più grazie scendono dal cielo. E su questo non ci sono dubbi. Speriamo. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave. Ave, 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 ave. Santa immacolata concezione. Ave, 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 ave. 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 Ave Maria piena di grazie il Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Grazie a tutti.